Nel silenzio del mattino c'è avvolgeva il lussuoso condominio, il tichetio leggero dei passi del signor Marini risuonava nell'ingresso principal. Egli appariva visibilmente scosso, con lo sguardo perso nel vuoto e le maniche tremavano leggermente. La tata, intenta elle su consuète faccent domestique, elle ovid arrivar hello a cols con la cortesia di sempre. Oh, buongiorno signor Marini, esclamò la donna con un sorriso accogliente. Buongiorno, c'est il signor Raimondo? Chies lui con vos rota d'Alencia. Si, c'est, rispose le prontamente, adesso gli lo chiamo subito. Le intento, prego, si accomodi. Grazie, mormorò Marini mentre si trascinava verso il salotto. La tata si affrettò verso lo studio e annunziò, signor Raimondo, c'est il signor Marini. Raimondo Vianello apparve sulla soglia, accogliendo l'ospite con un gesto cordial. Prego, dis, ma non appena vide il volto dell'amico, trasali. Buongiorno. Finita, je mette Marini crollando su una poltrona. Raimondo lo guardò confuso. E tu? Mi amazzo, continuò Marini in preda alla disperazione. Ma come si amasi? Ribatte Raimondo cercando di mantener la calma. Ma non hai nemmeno la pistola, hai presa la mia. Ma cosa vuoi che mi ammazza veramente? No io sono già morto. Chiamo un prete. Perché? Perché l'ho fatto? Urlava Marini terai singhiosi. Ma cosa ho fatto? Cercava di capire Raimondo, sempre più perplesso. Ma che se entrale? Ma le di cosa sta parlando? Non se è più, rispose Marini. Comme? Non se è più. Non se è più chi? Anna. No, Anna è morta perché? Perché? Tché? No, niente, io non. Raimondo cercò di razionalizzare la situazione. Appunto, perché si disperatanto lei? Ah, si, no, perché, sio era così giovane. Ma non è morta, precisò Raimondo. Ah, non è morta. Peggio. Peggio c'è morta? Mi ha lasciato, confessò Marini. Raimondo, colto da un improviso excesso di drammaticità, alzò le braccia al cielo. Ah, alzalo, perché? Perché si hai lasciato, perché? Marini lo guardò interdetto. Ma cosa se entrale? Niente. No, le ha detto perché si hai lasciato, al plural. Al plural. Si, no, si hai lasciato a noi tutti nel condominio. È vero. Si. Un grand voto. Ma posso dire? Ma è andata via così senza dirmi niente. Ma che cosa le doveva dire? Et che non volva star più con lei. Perché lo doveva dire a lei? Ah, a me, si. No, perché io potevo dissuaderla, potevo dirle, ma lo secilasi? Le trovat pertu? Pertu? No. Ah, ho detto perché io potevo dirle. No, avrei detto, lo secilasi a lei? È vero. E dove lo trova? Un altro come a me. Ah, dappertutto. Dappertutto, no. Può cercar dappertutto uno come lecce non lo trova più proprio. È vero. La mia vita è finita. È vuota. Io mi abbazzo. Io mi abbazzo. Io mi abbazzo. Di quoi? Si. Marini. Ma cosa succede? Mi voglio a bazar. Ma cosa dici Marini? E tu cosa fai? Io stavo appunto schiedendo la finestra per impedirmi di saltar giù. No, Marini, no, ma lo faccia così, si metta così calmi. E mi racconti, Santa, ma cosa è successo di tanto grave? Che è successo? Anna. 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 Se n'è andata, elle a lasciata. Elle a lasciata? Elle a lasciata, elle a lasciata. Tu tocchi? Ma lo faccia così.
Non è la fin del mondo. Les non dev pensarsi più, e, Marini. Si, è una parola. Perché? Ma io te la ricordo. Si, io me la ricordo, me la ricordo. Era bella, ma era una bella donacce non era degna di lui. No, non era degna. Non se ello meritava proprio. No, non se ello meritava. Santa, Marini, le diretta a me. Gardi, nel mondo si sono tante di quelle belle donne les non un Heidi. Tata. Tata. Ma cosa fai? Cosa dici? Belle donne chiami la tata, perché la tata è una bella donna. Ma cosa se entra? Devo dire una cosa alla tata? Ma sembrace non. Signora, mi ha chiamato? Io, ma ce sta succedendo? Che è successo? No, niente, tata, il signor Marini si sente poco bene. Portical cosa da bere. Ma si, certo, subito, non so, un bicchiere di whisky, un cognac, un bicchier de AK. Che pilofio, cognac? Signora, cognac, niente. No, su, Marini, Santa, mistia a sentir. Le dev cercar assolutamente di dimenticar ana e trovar un altra donna più degna di lei, a capito? Ma io oggi a una nuova compagna. Ah si? Allora perché se la prendre tantôt? Scusi, perché piange? È bruta. No, non è bruta, ma non è Anna. Dovreb passar di quitte era poco. Ah, au capito. Santa, signor Marini, a me dispiace, ma io ho un impegno e devo uscir, e. Mi raccomando, ma stia calmo. Tu nel mondo fai compagnia a Marini. Comme no? Ah, mi raccomando il bambino, e. Bambino, sans altro. Si, arrivederci, signor Marini, succo la vita, succo la vita. Santa, male e proprio sicuro che Anna non abbia lasciato detoniante per me. Marie comencia. Ma mi vuol spiegar perché Anna avrebbe dovuto lasciar detto qualche cosa per lei? Perché deve esser Sandra. Comme Sandra? Ma no, Sandra è il nome della mia nuova compagna. Ma comme Sandra si chiama? Ma non poteva seguir una con un homme diverso? Signor Vianello, che piacer. Buongiorno. Buongiorno. Prego, si accomodi. Tesoro, ciao, grazie. Amor. Questa signora sarebbe? Si, allez. Scusatemi, caro, vieni su? Non subito, devo prima passare in banca, rientrerò fra un'oretta. Va bene, allora io ti aspetto su a casa. A presto, ciao, amor. Ciao, tesoro. Signor Vianello, un vero piacer. Piacer mio. Mas casar farà tutto. Ma tu vieni chi? Ma cosa? Ma piangelo. Ma cosa fai? Ma c'è partita fai? Ma signor Vianello. Ste con una così? Ma cosa fai? Ma ci vuoi prendere il figlio? Ma cosa fai? Ma tu hai visto come ste io? Ma ci mi sposti tu? Ma sei vero? Ma ci. Ma si, dove? Ma signor Vianello, ma che sta succedendo? Cosa fa? Non è lo consolavo. Ah, non è lo consolavi? Si, non è lo consolavo perché. Signor Marini è un uomo sfortunato, vero? E, in un certo senso. Ma non avva da farmi, avva da far. Devo andare in banca. Ecco, vado. Si, subito. Arrivederci. Arrivederci. Questa. Vien a spotarme questo. Dove Gianmarco? E in camera da letto. Eleva in cucina. Questo sta diventando matto. Vieni. Vieni che facciamo un bel giochino, e? Adesso, e? Facciamo un bel giochino e così diventiamo tanto. Hop là, uno,
du, tre. Aspetta, aspetta, aspetta. Aspetta un attimo. Guarda. Ecco, senti. Adesso non andiamo super questa scala, e? Poi quando siamo lì dove se che la porta io busso e poi io scappo. E allora aprira una bella signora con I capelli rossi e tu dirais dove è zio Raimondo? Capito? Tu devi dire dove è zio Raimondo? Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Eccomi. Buongiorno, signora. Buongiorno. È vostro questo bambino? Ma sì, certo. È Gianmarco, tesoro. Vieni, vieni. Buongiorno. Buongiorno, Gianmarco. Ma dov'era? Guardi, ha bussato la mia porta. Si. Ha chiesto dove è zio Raimondo? Ma come è fatto a salir su? Ah, beh, io non ho idea proprio. Ma il bambino è con voi? Si, si. E il figlio di du Giovanni Filippini ci sono con noi. Tesoro, quanto è bello. Prego, prego, si accomodi. Grazie. Però, signor Raimondo, le dev star un po' più attento perché il bambino è uscito e le non se ne è neanche accorto. Ma non è passato di chi? Ha sentito cosa ha detto la signora? C'è è andato su, ha chiesto di zio Raimondo se fosse passato di chi ma avrebbe visto, no? Va bene, ma allora come ha fatto a tossir? Si è uscito dalla porta di servizio. Ma no, non è possibile perché se ero io in cucina, quindi. Adesso non è il caso di litigar, scusatemi. È l'importante è che non sia sceso giù per le scale sia venuto su da me. Giusto, giusto, giusto. Lei è una donna veramente eccezionale. Eccezionale? Eccezionale, eccezionale. Non esageriamo su. No, no, è così. E le cosa fa chi adesso? E io. E, lo porti di là, non se ne lasci più scappar, per favor. Guarda, signor Raimondo, che io non me lo sono fatto scoprir. Santa, lo porti di là e lo leghi da calce part. Andiamo, Pasrotino, va. Andiamo, che è meglio. Signor Vianello, cosa dais? Le gar il bambino. No, no, ma. Era uno scherzo, no? Anzi, io devo molto a Gianmarco. È stato a Galeotto. Si. Signor Vianello, io devo andare adesso. No, un minuto ancora, su. E, va bene. Cosa dais del bambino Galeotto, mi scusi? Beh, le ricorda Dante, no? Si, certo. E, Galeotto fu il libro usci e lo scris. Si. Ma il bambino cosa se entra? E, se entra perché se adesso le e seduta chi vicino a me, io lo devo al bambino, percio in fondo è stato Galeotto. Ah, ho capito. Ma lei è proprio galante, lo sa? Quando leggemmo il disiato riso. Cosa dais, scusi? Dante, Divina Commedia. E, sempre Dante. Paola e Francesca. Ah, si, si, Paola e Francesca, c'è storia meravigliosa, si. Quando leggemmo il disiato riso, e se baciato da cotanto amante, qu'estice mesdames non fia diviso, la bocca mi bacio tutote era le mentre. Biccio, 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 dove è andato? Biccio, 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 biccio. Machi. Coso, lì, il coso. Il bambino. Ma signor Mondo è lo chiama comme se fosse un gâteau. E, perché è un gioco che faccio sempre. Con Gianmarco volevo farlo vedere alla signora. Ma è un gioco. Ma se ne va d'aller? Certo, certo che me ne vado. Preferisco andarmen che veder certe scène. Beh, adesso vado anch'io. Si, però volevo concludere questo episodio. Galeotto fu il libro usci e lo scris. Quel giorno più non si leggemo avanti. Brava. Si, quel giorno, sio è oggi, ma domani, dopodomani,
possiamo continuar a leggere questa storia meravigliosa. Lei a un animo poetico. Si, lei. Anch'io. Addio. Sandra. Sandra. Ah, signor Mondo. Santa, la signora Sandra è uscita, non se dove va far del commissioni. Ma è uscita col bambino? No, no, Gianmarco è di là come in cucina. Ah, a proposito, le volevo dirci prima è passato il signor Marini. Si. Ci è. Come ci è. Che lo dell'attico di sopra, no? Ah, cosa volva? Niente, volva scusarsi con le perrieri. Ah, au capito. Ma stava tornando a casa? No, stava usando. Perché? Ma comme perché? Perché adesso devo spiegarlanche il perché le faccio certe domande. No, ma si comme non au capito. E, non dev capir, lei. Santa, mi porti il bambino c'è o tanta voglia di giocar? Lei? Si. Io, si. Su, vada, vada. Vada a prender il bambino, su. Adesso a pur voglia di giocar con il bambino. Ma. Cara Sandra, dal primo momento c'è l'ho vista, non ho pensato c'è a lei. Si, ecco Gianmarco. Gatto, gatto. Missio. Gatto. Ma se osse? Missio mi dais. Ma cosa sta facendo? Gatto, no, è il vostro gioco preferito. Ma quel gioco preferito? Ah, si, no, ma i bambini cambiano sempre. Tata, posso chiederle una cortesia? Però non mi dev dir di nuovo. Signor Romando, quando me lo chiedi in modo così gentile, può chiedermi qualunque cosa. Torna in cucina. Scusa amor. Signor Romando, lo salette cos? Un grand villano. Senti, andat via, si. Senti Gianmarco, adesso se cosa facciamo? Andiamo super le scale, ti ricordi comme ieri? Facciamo un giochino, quel giochino lì? Tu, ti ricordi? E così quoi? Adesso tu veda solo super queste scale, e? Bussi sopra ti après che la signora Bella con i capelli rossi. Tu le detesta, e? Si. Ve. Eccola chi? Eccola, hai visto? Tu c'è disvi sempre, ma dove è l'Asia? Ma dove è andata l'Asia? Ma quando torna l'Asia, è tornata l'Asia. Caro, ma è vero che mi aspettavi, e? Sono andata fuori, amor. Ma mi aspettava proprio. E, allora perché secondo te saremo chi? E gia. Su piano rotolo. Certo. Andiamo a casa, e? Andiamo. Andiamo. Si. No, andiamo a casa.